Va ora in onda Spazio Più. Buonasera a tutti dallo Spazio Più, professionisti imprenditori uniti, rigorosamente in diretta via Calobrario 41 AD, 10 dicembre 2024, martedì, ore 15:04, più puntuali di un treno di Trenord, come al solito, oserei dire. Cominciamo la nostra serata, se magari, i nostri 50 minuti del peggio del meglio di Radio Libertà. Chi parla posso sparare casa preferito Federico, dall'altra parte del cano legnoso il monumentale Lorenzo, senza la cui preziosissima opera tutto questo non sarebbe possibile. Oggi è andato a farsi anche la permanente, mi sembra quasi Gullit bianco, ci devo fare i complimenti. Ma lo dovremmo far vedere però il nostro regista. Gullit. Farti vedere Gullit, anche tu, no, ma quello è vergognoso. Allora, per i vergognosi come Lorenzo, 340-670-9659, ripeto, 340-670-9659 è il numero per intervenire tramite WhatsApp, mentre per chi invece la voce ce l'ha e non ha paura di esternare all'orbe terraqueo, che ci ascolta dalle Alpi all'Oceano Indiano tramite le frequenze digitali di Radio Libertà, che dal monte non so cosa irradiano l'intero orbe terraqueo e lasciano un segno eterno e perenne che si va a disperdere oltre l'atmosfera. Quindi, cari ragazzi, anche gli alieni ci ascoltano. Voglio salutare i venusiani in particolare, perché Venusa è vicina a Canusa, e quindi saluto anche Canusa Fan Club, oltre che il Venusia Fan Club. Ci ascoltano da Venus a Canosa. 0292947222, ripeto, per chi volesse intervenire in diretta. A fianco a me Mimmo Magnetta, presidentissimo dei professionisti imprenditori uniti. Ciao, io dico solo ciao e andiamo allora, avanti. fermo là. Prima di partire vogliamo ricordare i 5 ragazzi che purtroppo hanno lasciato la vita sul lavoro a Calenzano, in provincia di Firenze. Questa è la trasmissione consacrata al lavoro, il lavoro articolo 1 della Costituzione, no? Con la Costituzione con cui i soliti notici si rinfrescano gli orifizi. Sì, loro che dovrebbero difendere i lavoratori, loro che si chiamano partito del lavoro, no? Sapete già, non voglio fare nomi, sapete già che non hanno fatto una beata minchia per assicurare la sicurezza dei lavoratori. 5 ragazzi non ci sono più, e quindi noi non possiamo non aprire ricordando questi 5 padri di famiglia che a casa non torneranno più. Però dobbiamo anche sottolineare il fatto che di situazioni come quelle che appunto hanno prodotto queste vittime a Calenzano ieri, ce ne sono moltissime. Ci sono tantissime realtà del genere, appunto, che possono esplodere in un attimo. E vai. Speriamo che esploda tutta. Poi metteremo una canzone a tema, no, a parte gli scherzi. Purtroppo si sa. Non a caso a Ercolano qualche mese fa è saltato un intero edificio dove si fabbricavano abbastanza illegalmente dei botti, e sono morti un ragazzo di 18, un altro di 24, un'altra di 24, mamma di 2 figli. Se questo è normale non si sa, però benvenuti in Italia, dove questo è la norma ormai. E fatevi voi la vostra idea. Noi purtroppo vi abbiamo detto la nostra. Ma bando alle ciance, presentiamo il nostro ospite, lo presenta Mimmo, che è ferratissimo. Sì. Ma l'abbiamo con noi? Sì, è qua. È talmente ferrato che lo vogliono assumere in ferrovia, Mimmo, quindi vai. Vabbè, magari avrei dovuto fare prima, insomma. Allora, treno per Bergamo al binario 4, allontanarsi dalla linea gialla. Hai finito Allontanarsi di dalla fare le tue linea solite gialla. cabarettate? Allora, treno per Como, via Carnate al binario 2. Abbiamo con noi Stefano Pettinelli Ricci, che appartiene a una famiglia di viticoltori della zona appunto del Frosinate. Questa è la famiglia a cui appartiene Stefano, è la famiglia Pettinelli Ricci, e dall'unione dei loro 2 cognomi hanno creato un'azienda che si chiama appunto Rinelli Vigneti, ed è una società agricola a società a responsabilità limitata. Benvenuto con noi Stefano. Buon pomeriggio a tutti. Io ieri ti ho detto, avvisa, fai una cosa o l'altra, chi c'ha la televisione quella moderna ci può anche vedere, invece sto guardando qui davanti a me, infatti a te ho scritto accendi la telecamera, invece
è il video che non è disponibile Grazie a Dio, oggi. lasciamolo così, perché da quando è così sto molto meglio a livello psichiatrico. Ho risparmiato 800 euro di psicologo, quindi Beh, rendiamo grazie a Dio, come direbbero in alcune chiese. Andiamo avanti. comunque, Stefano appunto appartiene a una famiglia che produce vino, che è quel nettare sacro agli dei e soprattutto anche agli umani, vero? Stefano, Assolutamente. allora, Stefano sta in una zona che io adoro, che appunto è quella che sta, vabbè, Arcinazzo sta praticamente in provincia di Roma. Io ho pertinenze invece in provincia di Frosinone, ma praticamente siamo lì attaccati, insomma. Arcinazzo è attaccata a File, volevo dire, a File attaccata ad Arcinazzo e a Fiuggi e dintorni, insomma. E in quella zona lì dove vai come vino stai una favola. Però il vino appunto che produce Stefano è veramente una cosa di delizioso. Io penso che io sono stato giù settimana passata perché avevo da fare vari incontri con vari imprenditori della zona, però appunto a causa del maltempo che era in corso non sono riuscito a piombare su a File, però ci piomberò a breve. Stefano, fai tu un attimino la storia di quello che è la tua azienda, di quello che è il lavoro e di com'è che hai cominciato a farlo, insomma. Va benissimo. Allora, noi siamo veramente un'azienda piccolina a conduzione familiare. Abbiamo iniziato nel 2020 recuperando delle vigne vecchie e queste generalmente nella zona prima si coltivava cesanese, quindi era tutta una zona vitata. Poi che cosa è successo? Che chiaramente la vigna è un lavoro molto faticoso e quindi si è passato si è passati alla coltivazione dell'olivo, quindi le vigne sono state estirpate e sono stati piantati olivi all'interno di tutto l'areale. Alcune vigne vecchie noi le abbiamo recuperate cercando di fare un lavoro certosino perché chiaramente non tutte le piante tengono nel tempo e quindi siamo partiti da un pezzettino di vigna piccolino di circa mezzo ettaro e poi piano piano abbiamo aumentato la superficie totale, adesso siamo arrivati ad una superficie totale di circa 2,5 ettari. Quest'anno abbiamo fatto un grande impianto all'interno di un bosco, perché chiaramente a File è una zona che si trova a 700 metri sopra il livello del mare, quindi è una zona che rientra nella comunità montana e non è come nelle zone di pianura del nord Italia o in alcune zone della Puglia in cui trovi grandi pezzi di terra coltivabili, quindi diciamo che è molto complesso trovare un appezzamento dove riuscire a fare viticoltura di livello Stefano, e farla in Stefano, maniera elegante. Stefano, però raccontiamo ai nostri, sì, ai nostri diciamo anche che al nord ascoltatrici. Italia prima che ci chiamano e protestano, purtroppo per fortuna abbiamo una regione Lombardia che c'è la sua produzione di vino. La Valtellina, nonostante sia molto montuosa e poco valle, ha la famosissima agricoltura di eroica, no? Dove Eroica, certo. Sì, È la e stessa anche che nell'Oltrepò ci sono le colline, fanno, quindi Sì, è giusto ricordare che sennò è poi la- ci chiamano, non è vero, no, invece noi No, però conosciamo la realtà. se tu fai parlare le persone prima, potresti venire a sapere che appunto anche ad Affile non hanno niente da invidiare né ai valtellinesi né ai liguri, perché anche ad Affile ogni vigna nasce praticamente su piccoli terrazzamenti, addirittura ancora più faticoso fare lavorare la vigna lì, vero Stefano? Sì, è un po' come la Valtellina, Eh. diciamo. Chiaramente la Valtellina si è montagna a montagna perché sta dietro le Alpi, quindi lì è viticoltura eroica e serve tanta manodopera. Diciamo che a File sta un pochino più in basso, in Valtellina si fa chiaramente Nebbiolo, noi invece facciamo principalmente il cesanese di Affile, che è una varietà proprio autoctona della zona e della regione Lazio. Sì, anche voi insomma per produrre questo vino dovete affaticarvela ben bene, cioè, Assolutamente, assolutamente. Poi oggi la difficoltà di oggi è trovare manodopera, trovare delle persone specializzate perché la vite ha un sistema d'allevamento, quindi va potata in un modo, va gestita per esempio la selezione dei germogli perché
una volta successiva alla potatura inizia la fase di germogliamento, i germogli vanno selezionati, quindi c'è tutta la potatura verde e poi successivamente c'è la sistemazione all'interno dei pali e fili, ci sono le lavorazioni del terreno, insomma è lunga prima di arrivare a un grappolo d'uva. E tu per arrivare a questo grappolo d'uva, che comunque ci hai messo anche anni e anni di studio, perché tu appunto ti sei laureato in agronomia o in enologia, giusto? Sì, esatto. Presso quella che è una delle università più prestigiose del centro Italia, che appunto è quella dell'Università della Tuscia. Cioè tu sei in pratica nel vostro gruppo familiare, tu sei quello che appunto in pratica studia le varie componenti anche, giusto? Assolutamente, noi siamo partiti io e papà, poi ci sono aggiunti anche i miei fratelli, però chiaramente sono io insieme a mio padre che ci dedichiamo al 100% all'azienda. Io ho studiato enologia, poi ho fatto un pochino di esperienza all'estero, sono stato in Argentina, in Francia, in Germania, quindi ho fatto un pochino di esperienze prima di iniziare ad aprire l'attività agricola, ecco. E perciò adesso invece appunto producete questo vino. Qual è il vino più forte che voi producete? Qual è quello in cui tu ci faresti il bagno e te lo berresti tutto quanto? Diamo questa indicazione alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori che amano molto bere il vino, chi ci ascolta. Allora, noi facciamo 4 vini, però quello con cui mi farei il bagno è il nostro Cesanese di Affile Bosco, Il Bosco. che è un cesanese che viene da Vigna Vecchia. Facciamo pochissime bottiglie, circa 4.000, e diciamo che è il nostro vino punto di forza. Facciamo anche altri 3 vini, un bianco da varietà Trebbiano, un rosato sempre da varietà cesanese, e poi facciamo anche una riserva che fa 12 mesi di passaggio in legno, sempre cesanese di Affile. Quindi lo lasciamo 12 mesi nelle botti, poi lo lasciamo stare circa 6 mesi in bottiglia e poi il vino entra in commercio. Cos'è il Invece il Creta? Bosco, che è il nostro vino base, È il Creta quello che appunto stavi descrivendo adesso? Quello di sì, 14 invece gradi e il mezzo? Bosco, esattamente, invece il Bosco, che è il nostro vino base, diciamo quello con cui facciamo più bottiglie, Mhm. non fa passaggio in legno e fa solamente una sosta in vasche d'acciaio. Ho capito. E come zona, cioè in cui voi smerciate il vostro vino, qual è? Italia, estero? Allora, avendo iniziato da pochissimo, noi diciamo che ci stiamo lavorando soprattutto sul centro Italia, su Roma, e in parte abbiamo trovato una distribuzione che ci gestisce a livello nazionale, che si chiama Meteri, con la quale noi ci appoggiamo. Però facendo pochissime bottiglie, per fortuna o per sfortuna, per ora ci stiamo concentrando più sul mercato della capitale, ecco. Ho capito. E tu parlavi E appunto... sul territorio, chiaramente, quindi tutti i comuni vicini ad Affile. Ascolta Stefano, quando è che hai cominciato tu a interessarti di questo lavoro e a praticarlo? Allora, io la prima esperienza in un'azienda vitivinicola l'ho fatta nel 2015 e ero al primo anno dell'università, perché l'università ti forma, ti aiuta attraverso i tirocini a fare esperienze in aziende agricole. Quindi io ho fatto la mia prima esperienza in un'azienda vitivinicola durante il periodo della vendemmia, quindi si partiva la mattina, si andava a raccogliere l'uva, si portava in cantina e poi c'erano tutte le lavorazioni, quindi la diraspatura, la pressatura, tutte le lavorazioni per seguire il processo delle fermentazioni alcoliche, l'imbottigliamento. E poi da lì ogni anno mi sono spostato, ho fatto un pochino di esperienza, sono andato appunto all'estero per imparare, ecco, quindi facendo più esperienza e vedendo come lavorano aziende diverse, poi uno sceglie anche un pochino il proprio stile di
di lavorazione. Qual è stata l'esperienza all'estero che ti ha arricchito di più, che ti ha veramente dato qualcosa, che qua in Italia Allora, non avresti potuto trovare? l'esperienza più bella l'ho fatta in Argentina, in Patagonia, sono stato nella parte nord della Patagonia, si chiama il Rio Negro, che è una zona dove c'è questo fiume che è stato canalizzato per gestire l'irrigazione di tutti i frutteti, perché è una zona dove si coltivano pere, mele e vite. È stata una bella esperienza perché chiaramente lì c'erano circa 150-200 mm di acqua annui e quindi c'era l'irrigazione, c'erano dei sistemi molto interessanti della gestione del vigneto e lì ho visto tanto volume, tanti vigneti diversi, uva bellissima, si faceva una selezione anche su un tavolo di cernita dei grappoli e quindi quella diciamo che è stata una delle esperienze più belle che ho fatto. Nel 2020 poi, con il periodo del Covid. Così te la sei salvata in pratica. Sì, esatto. Beh, certo che appunto andarsene in Patagonia, Argentina, invece che stare qua. Però sai, il Covid per esempio ha aiutato a innalzare quelli che sono stati i consumi dei vini. Cioè nel Covid, durante il periodo del Covid, tanti proprio hanno fatto una conoscenza, c'è chi si è proprio perso nel vino. E a volte bisognerebbe appunto, che tocca rimpiangere questo periodo qua, penso proprio di no, vero? No, è stato un periodo di transizione mondiale, ecco, ci sono stati tanti momenti bui e tante aziende però, ecco, se parliamo della parte vino, tante aziende diciamo che hanno migliorato la loro parte di e-commerce, magari siti internet, Sì. quindi si è creato un pochino più di interazione cliente, un po' più di lavoro online e quindi ad alcune aziende sicuramente ha aiutato. Ascolta, praticamente, per avere il tuo vino, uno cosa deve fare? Come lo può, cosa fa? Viene a prenderlo direttamente in azienda o lo spedite anche? Così se c'è appunto anche questa opportunità possiamo dare riferimenti ai nostri ascoltatori, no, giusto così vediamo di farlo conoscere meglio, perché se un conto è parlarne alla radio, un altro conto è poi invece berlo. Certo, bisogna assaggiare. Eh. E allora noi abbiamo un sito internet www.rinelliwines.com e lì è possibile acquistare il nostro vino, quindi direttamente sul nostro sito internet, altrimenti si può anche acquistare sulla piattaforma online di Meteri. Mh-mh. Altra alternativa invece ci potete scrivere una mail, gli ascoltatori ci possono mandare una mail e noi spediamo in tutta Italia e anche all'estero. Dalla la tua mail, dalla in diretta. info@rinelliwines.com. Ascolta, tu hai Potete scriverci, disponibili 100%. appunto il vino che tu consigli è il Bosco, il rosso appunto, che è un 13 gradi, che è di quelli che te lo bevi, se non esageri nel berlo puoi anche proseguire la giornata. Con quell'altro, Assolutamente. col Creta a 14 gradi e mezzo è più un vino da riflessione. Insomma, io quando, mi capita, un bicchiere appunto di Cesanese da Fise, prendo quello proprio tosta, poi puntualmente dopo, se non mi faccio la pennica, non vado da nessuna parte. O sbaglio? Beh, un paio di bicchieri si possono fare, poi se uno va oltre, diciamo che ecco, è un vino più da riflessione, bisogna mangiarci, ecco, abbinarlo con degli spezzatini, delle carni strutturate, oppure dei piatti di pasta importanti. Ascolta, tu prima hai detto che fate fatica a trovare i lavoratori. Io, ho fatto 2 giorni appunto fra Fiuggi, Acuto, Anagni e ho sentito un sacco di gente che si lamentava di non lavorare, cioè praticamente i giovani che io ho incrociato o i meno giovani, perché ormai il problema di trovare un lavoro è un problema che colpisce più, quelli di mezza età, i quarantenni, cinquantenni. Ecco,
Cioè io ho sentito tanta gente che appunto non trova, io non trovo lavoro, tu invece mi dici che voi non riuscite a trovare le maestranze, cos'è un problema? Che a voi servono maestranze comunque specializzate o può venire anche diciamo, una persona che deve fare esperienza, un giovane alle prime armi? No, io sarei veramente contento di essere affiancato da qualche ragazzo giovane per alcuni lavori. Poi chiaramente ci sono dei lavori che sono delicati e serve una specializzazione, però quello che dico sempre, se uno inizia, fa un affiancamento, gli vengono insegnate alcune tecniche e poi piano piano uno negli anni impara. Certo. Però ecco, la difficoltà è che proprio pure i giovani non si vogliono avvicinare al mondo dell'agricoltura perché comunque è un lavoro Infatti difficile, stagionale, dipende dalle stagioni, un anno si raccoglie, un anno non si raccoglie per problemi meteorologici, un anno c'è il troppo caldo e quindi le uve maturano in modo poco uniforme. Quindi l'avvicinamento dei giovani a questo mondo è ancora distante. Infatti la maggior parte delle aziende agricole italiane, la media dell'età dei proprietari è sopra i 65 anni. ecco, allora appunto noi da questa radio, da questa trasmissione dobbiamo appunto spiegare a tutti quelli che cercano lavoro che, se cercano lavoro lo possono trovare, chiaramente devono un attimino impegnarsi, devono Beh, io non anche glielo augurerei al mio peggior nemico di lavorare in agricoltura, perché qua lo diciamo, abbiamo lanciato un sacco di allarmi, abbiamo dato la voce ai agricoltori quando protestavano, è un mondo di fame purtroppo, tranne qualche caso. Abbiamo una politica europea che dà i soldi sempre ai soliti noti, sempre ai soliti grossi, che fa la guerra ai piccoli. Abbiamo tantissimi agricoltori che sono una delle categorie prime per suicidi, schiacciati dai debiti. Quello che c'è stato in Italia non è stato un caso, il disagio per chi conduce una piccola media azienda agricola c'è ed è forte e le cose purtroppo non sono cambiate, anzi addirittura nonostante un crollo della produzione del vino, da quello che so io, purtroppo le mie fonti sono ottime, dalla Puglia insomma, i prezzi dell'uva o del mosto non sono aumentati più di tanto. Quindi questo vi fa immaginare quale insomma fatica, quale croce sia curare la terra, e ogni nazione normale, eccetto l'Unione Europea, finanzia i suoi agricoltori. Persino gli Stati Uniti, che hanno un eccesso e tra virgolette non avrebbero bisogno, dà una mano a chi lavora i campi, perché chi lavora la terra la cura ed è il primo, quella è la prima cura per tutto, del cambiamento climatico in giù. E noi invece abbiamo un'unica zona al mondo, ribadisco l'Europa, che non aiuta i suoi agricoltori. Questo è un omicidio proprio, è un genocidio di cultura popolare, di alimentare, perché beh, noi siamo quello che mangiamo. però Stefano con il suo esempio, con la sua famiglia che appunto si sono messi assieme da un sacco di tempo è proprio la dimostrazione che volendo si può. Stefano appunto chiaramente volendo appunto si può, è chiaro che qualcuno deve prendere, deve sacrificarsi, deve impegnare qualche cosa, si deve impegnare. Ehm, Non tutti sono fortunati come ieri c'era, non mi ricordo che c'era lì su che canale della Rai, c'era la rappresentante di Stellantis che in pratica si lamentava che questo governo ha voluto togliere 4,5 miliardi di benefit, no, cioè perché loro ci sono certe tu Quei giusto 4 milioni e mezzo diamoli all'agricoltura, si dice 4,5 miliardi. mezzo, sì, diamoli all'agricoltura, dice braccio rubato all'agricoltura in questo caso, invece diamo i soldi all'agricoltura, ma penso che Stefano ne sia più d'accordo di me. Magari. Stefano, ma ogni tanto ci hai provato, tu che sei lo studiato della famiglia, no, il laureato, ci hai provato a occuparti anche di quelli che sono i bandi, i progetti per i Sì, finanziamenti? sì, no. Sì, noi abbiamo partecipato ad alcuni bandi per dei finanziamenti che si chiamano piani di sviluppo rurale, Sì, sono degli aiuti che vengono principalmente dalla PAC, che è la politica agricola comunitaria. E questi aiuti sono suddivisi in base a varie misure e sono aiuti che possono essere connessi al miglioramento aziendale, un primo insediamento, per esempio quando inizia un giovane, entra in attività,
vengono dati degli aiuti, però chiaramente i requisiti non sono proprio così semplici da avere. Stefano, ti devo interrompere perché siamo alla metà della trasmissione e dobbiamo dare la pubblicità. Torniamo subito. Pubblicità. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Rieccoci sempre con Stefano Pettinelli Ricci dell'azienda Rinelli Vigneti Società Agricola. Stiamo parlando di vino, stiamo parlando del vino del Cesanese di Affile, che è una squisitezza. E appunto ti avevo chiesto, Stefano, se ti eri interessato anche appunto ai bandi, progetti e così, e tu mi hai risposto appunto in pratica che le cose sono sempre molto farraginose. Qua in Italia, d'altronde, la burocrazia si deve esibire in qualche cosa, no? E in Europa è peggio, purtroppo. È peggio, sì. No, ma in realtà una cosa molto interessante è che stanno aumentando alcuni aiuti in agricoltura, però la difficoltà è che vengono inseriti dei paletti e degli step, per esempio le rotazioni colturali, quindi non si può coltivare su uno stesso suolo frumento per anni e anni e anni di fila, quindi va fatta una rotazione colturale, è obbligatoria per chi fa biologico, ma è anche obbligatoria per l'85% degli agricoltori in tutta Europa. Quindi diciamo gli aiuti ci sono, però chiaramente bisogna un pochino rientrare nella modernità e fare tutto quello che è a favore della sostenibilità ambientale. Sì, perché la rotazione è qualcosa di medievale, diciamolo, lo si studia a scuola parlando del Medioevo, cioè verso la fine del Medioevo si inventano la rotazione per dare tregua ai terreni, aumenta la produttività, no? Il problema è che in un mondo che non è più al Medioevo, se si vuole competere, o quantomeno far sì che si sia autosufficienti nella produzione, cosa che l'Unione Europea non è, attenzione, siamo il primo produttore, cioè il primo importatore assoluto di grani, riso addirittura, hanno devastato risaie, come si chiama, campi di grano, qualsiasi coltivazione possibile e immaginabile in Europa. Io saluto sempre i produttori di arance in Sicilia che vengono pagati, oppure non le raccolgono nemmeno le arance perché non conviene più. Sono storie da Unione Sovietica, cioè là succedevano queste cose qua prima della fine che c'è stata. Se questo è normale, ve lo lascio rispondere a voi. Però ripeto, l'unica area economica, politica e geografica al mondo che non aiuta i suoi agricoltori è proprio l'Unione Europea. Vi lascio a voi decidere se questo è normale o meno. Tuttavia potremmo mangiare e vivere della produzione dei nostri agricoltori di tutta Europa, e invece noi li paghiamo oppure ci inventiamo patentini. Io ho la mia famiglia in Puglia d'origine che lavora tutti i campi, mi viene detto che addirittura ci sono tutta una serie di fertilizzanti, disserbanti che non si possono usare se non si ha il patentino. Cioè siamo arrivati a questi livelli e i prezzi dei diserbanti e dei fertilizzanti dalla guerra in Ucraina in poi sono quadruplicati. Ecco, questo è quello che devono subire i nostri agricoltori. Ora addirittura abbiamo l'Europea che vuole fare l'accordo con il Mercosur, cioè fare porte aperte, non bastava la Cambogia, la Tunisia, dobbiamo importare tutto quello che arriva dal Sud America. E vi dico una cosa, cari amici, fanno anche ottimi vini. Uno dei primi fu un famoso presidente della Banca Popolare di Vicenza a importare vini dal Cile, e voi, cari amici a casa, sapete benissimo a chi mi riferisco. Quindi poveri, posso dirlo ancora, l'ennesima invasione delle cavallette per i nostri agricoltori, però sembra che alla Francia questo non piace, quindi siamo nelle mani di Macron. Pensate un po' nelle mani di chi ci siamo messi per bloccare sta cosa, altrimenti passerà come tutto il resto è passato. Però per fortuna appunto che c'è Stefano Pettinelli Ricci che invece produce
con la sua famiglia un vino appunto Che ne sa, d'eccellenza. magari faranno il Cesanesos del Cile, che sarà buonissimo, almeno come secondo i cileni. Cioè Federico sta dicendo, qua il mio co-conduttore, sta dicendo in pratica che forse se tu con la tua famiglia ti trasferisci appunto in Cile, In Cile è Argentina, meglio. forse lì ti aiutano pure meglio, può darsi che appunto là tu riesca a produrre, a esportare e commercializzare maggiormente quello che è il vino appunto delizioso che invece producete voi lì. Io farei alla anche un fine. nuovo vino, il Red Wine Chili Peppers. Stefano, Sicuramente è più economico piantare un ettaro o gestire tutto quello che è la campagna agricola in Cile. Poi una cosa che c'è, una grossa differenza, che questa è importante in Italia, che non si possono coltivare e piantare tutte le varietà di vite all'interno di tutte le regioni. Per esempio, se parliamo del primitivo, il primitivo non si può piantare in Piemonte, la ribolla gialla non si può piantare nel Lazio. Quindi ci sono queste regole importanti che invece in Cile e in Argentina piantano quello che gli pare. sì. Beh, io mi ricordo la storia di quell'emigrante che si portò un pezzo di vite, mi pare proprio in Argentina, e da lì c'era lo Zinfandel in pratica, ed era un vitigno che veniva prodotto appunto in Puglia. E cioè questa abitudine dell'emigrante italiano, stiamo parlando di 100 anni fa, di portarsi il sacchettino di terra oppure il pezzo di ramo, insomma. Ma questo vi lascio immaginare la storia, Sì. la storia che qualcuno ha deciso che non deve più esistere. Io purtroppo cioè la storia di Stefano è meravigliosa, però purtroppo possiamo dire, non è una macchia di leopardo, peggio ancora, è qualcosa di più unico che raro. Va dato onore a Stefano e alla sua famiglia che hanno deciso di farlo. Però noi purtroppo diamo voce, vediamo ogni giorno storie di agricoltori e allevatori che sono al disastro economico, sociale, geografico, territoriale, soprattutto culturale. Per questo ho detto, noi siamo quello che mangiamo e quello che beviamo. Qualcuno in Europa questo non lo pensa e noi dobbiamo stare qua anche a denunciare, a ricordare. Ogni anno vengono abbandonati terreni su terreni dove poi crescono foreste con cinghiali annessi. Si Oppure paga ci fanno l'abbandono la del territorio. logistica, perché io per arrivare vicino al bosco di Pagliano Sì. ho visto una cosa O mostruosissima di autostrade Amazon inutili, o di tipo Pedemontana, scusate, ma questo va ricordato. vabbè, insomma, Anche questo va precisato, no? Vabbè, però io tengo di più a precisare il fatto, vorrei che appunto Stefano ci riprecisasse appunto quelle che sono le modalità per richiedere e avere il suo vino, e appunto in maniera che appunto oltre una volta che appunto si assaggia il vino che Stefano fa, secondo me poi dopo gli diamo una mano anche ad andare avanti, e chissà che se appunto Stefano con la sua azienda da piccolina diventa invece gigante, chissà che appunto non si dia una mano a proprio tutto il territorio. Basta che Stefano ci promette che non si allarga in Cile. No, assolutamente no, rimaniamo nel nostro paesino in provincia di Roma. No, comunque i contatti, ecco, www.rinelliwines.com, e potete trovare anche sul portfolio di Meteri il nostro cesanese di affile Bosco, e poi potete contattarci anche per email a info@rinelliwines.com, così assaggerete finalmente il cesanese di affile che tanto abbiamo elogiato in questo momento. Io ti ringrazio Stefano, ti ringrazio e ti prometto appunto che verrò a trovarti molto presto, così darò il mio contributo acquistando il vino che voi producete, dopodiché appunto lo disseminerò qua in giro a Milano fra amici e non amici, che di solito quando io gli porto qualcosa da bere o da mangiare rimangono ammaliati e me lo richiedono. Ti ringrazio ancora per la tua partecipazione e ti invito a resistere, anche se fate fatica appunto a trovare nuovi lavoratori, ecco, non demordete, perché appunto comunque lì in zona, se uno gli fa vedere che se si impegna può venire fuori anche una realtà. Per dire, se qualcuno che non ha lavoro nella zona lì si rivolta le maniche, s'accontenta di non lavorare dal lunedì
al giovedì, perché poi dopo devo avere il venerdì, il sabato e la domenica libero per andare in discoteca. Chissà che dall'esperienza che appunto può fare appunto da voi, poi dopo non faccia il passo successivo, che è quello poi di diventare un imprenditore anche lui. Io vi ringrazio ancora e andate Grazie avanti mille così. dell'invito. Andate avanti così e non mollate. Grazie. Grazie. E con Sì, questo io con questo ho deciso di lasciare la trasmissione e andare in Cile. Ho deciso di andare in Cile, voglio aprire la mia azienda vitivinicola e fare il Red Wine Chili Peppers. Ho già qua pieno, ho un portafoglio di ordini per i prossimi 25 anni su WhatsApp. No, pensavo tu volessi andare a comprare il rame, perché il Cile è uno dei maggiori produttori di No, rame. voglio fare il vino, visto che Ah. vengono tutti. Noi abbiamo portato una marea di cileni che vengono qua e entrano nelle nostre case, e noi li salutiamo. Nelle nostre case occupano un sacco di posti nelle nostre patrie galere e ne siamo grati, ovviamente. Noi siamo un paese accogliente, come ama dire qualcuno. Io sono contrario ad escludere, capito? Ringraziamo. No, ovviamente. pensavo che non parlassi di Nicchio Vendo, ma parlassi di Francesco, del Papa. Certo, ma io sono argentino e Argentina e Cile si schifano da sempre. Non a caso Dio ci ha fatto le ande in mezzo per separare la cioccolata da non vi dico cosa. E avete capito, cari amici a casa? Vabbè, insomma, siamo passati nella parte dello spazio più quello comunque io ho deciso, me ne va. Il Red Wine Chili Peppers lo voglio produrre. Ormai mi si è infilato ficcato in testa l'idea e la devo realizzare. Io non lo conosco. È un gruppo, ci sono i Red Hot Chili Peppers, che è un gruppo rock americano bellissimo che negli anni 90 ha fatto tutta una serie di successi, sono meravigliosi. E allora io ho cambiato una parola, Red Wine Chili Peppers, che è qualcosa di fico, oserei dire. Allora, ricordiamo sempre le nostre coordinate 0292947222 per chi volesse intervenire in diretta, ripeto 0292947222. Il WhatsApp per i più timorosi 340 670 9659. Io vedi, tu giusto appunto prima hai fatto la tua filippica sparata contro l'Europa, che però qua non una mette ascoltatrice che scrive: tutti si lamentano che i giovani non vogliono lavorare in agricoltura, ma il vero problema è la paga ed il contratto, nessuno è chiaro. In effetti io in agricoltura qualcosa ho fatto, 3 euro all'ora ti danno più o meno, forse più fortunato paga 4-5. Nella profonda Puglia, no, dove ti assicuro che le paghe in caporali. agricoltura sono bassissime, ma tutto dovuto al fatto che i guadagni in agricoltura purtroppo sono molto bassi. Non è che succede solo in agricoltura. Io ho in mano il Fatto Quotidiano di martedì 10 dicembre, cioè di oggi. No. In cima sopra in Cile? No, in cima, non in Cile. Sopra dove c'è appunto in Cile? Il coso del Fatto Quotidiano. Il coso del fatto, cioè il titolo di apertura, insomma, il sovrattitolo. No, il titolo. Questo come si chiama questo? Il trafiletto qua dove c'è scritto il Fatto Quotidiano. Il sopratestata. Ecco. No, il sopratestata c'è: primo sciopero nei 700 ristoranti Mac. Paghe basse, niente aumenti integrativi, sotto inquadramento, ma i ricavi e gli spot salgono. Succede solo da McDonald's. Bloccate proletari di tutto il mondo. Non vi mangiate più i panini di bloccate McDonald's. tutto. Questo è uno sciopero. Dov'è Landini? Dov'è la CGIL? Perché non vengono difesi i lavoratori? C'era in televisione appunto. Bloccati McDonald's. Dovete pagare dignitosamente questi cristiani. Pagateli come si deve. Vi parla uno che queste cose lo sa, uno che insomma ha anche in famiglia storie di sfruttamento, sono tantissime. A caso abbiamo una giovane ascoltatrice che ce l'ha fatto presente. Queste storie di sfruttamento medievali in un paese, in un'area che dovrebbe essere moderna, sono tantissime, si moltiplicano sempre di più e ci sono sempre sindacati, che siano rappresentativi o meno, che fanno contratti capestro e vengono depositati, insomma, senza che nessuno dica niente. Quindi noi ci proviamo al governo, ma anche ai sindacati cosiddetti confederali facessero le cause. Non è possibile che noi siamo in un paese in cui esistono 2000 tipi di contratti diversi. Questo non è normale. Siamo alla Repubblica Fondata sul Lavoro, bisogna questo invece è tutelare chi normalissimo. I contratti sono diversi proprio perché così ci possono essere quelli che possono prendere, fottere meglio, fottere di più. Alla faccia della rappresentatività. In televisione ieri, assieme a questa rappresentante di Stellantis, c'era un ex
compagno di merende di Landini, tal Cremaschi, che Sì. è passato a potere al popolo. Bravo, compagno. Questo parlava dicendo che appunto la colpa è tutta dei sindacati, appunto È vero. anzi, soprattutto dei padroni che fanno questo e quell'altro, e i sindacati che non rispondono. Ma dico io, Cremaschi, C'è un ex... ma tu eri scusami. il socio di Landini. Cioè, E cosa hai fatto aspetta, all'epoca? però io voglio apprezzare la sincerità di Cremaschi, era l'ala estrema, tanto è vero che è stato accompagnato all'uscita del CGIL, allora io do onore a quest'uomo che ha detto le cose come stanno, che ci sia una connivenza tra PD, Stellantis e la CGIL è pacifico, e io purtroppo voglio anche ridire al governo, invitare, mi dispiace perché chiuderanno tutti gli stabilimenti in Italia, questo è già scritto, se il governo quei 4 miliardi e mezzo li avessi investiti in agricoltura, li avrebbe sicuramente spesi meglio, perché parliamo di zone del meridione, Infatti, tra cui la Basilicata, dove non c'è una beata ieri minchia. c'era Donzelli che continuava a dire, a ripetere come un mantra la storia, che appunto i 4 miliardi e mezzo all'automotive era giusto non darglieli, Assolutamente. perché appunto e lì c'era questa tipa tutta bella cicchettosa che rappresentava appunto Stellantis, che diceva ma no, ma noi non abbiamo licenziato nessuno, No, l'abbiamo solo ma noi- reimpiegati. L'abbiamo solo Cioè, accompagnati dico- all'uscita, poi quelli se ne sono andati. Questi veramente quando dicono certe cose hanno veramente la faccia come il Come e disse non lo Giaghetti. diciamo. Ora lo troviamo invece, troviamo il video interessante e lo mandiamo magari. Dove lo mandi? Non funziona. No, l'audio si sente. Ah, sì. Sì. Comunque, appunto, ieri questa diceva appunto che il Stellantis non ha fatto niente di che. Morale della favola, sto Cremaschi diceva che tutte le grandi aziende devono ritornare allo Stato, perché d'altronde anche Stellantis, che ormai è francese, c'è una grossa partecipazione appunto del governo francese. Hai trovato? Sì, mandiamo il contributo audio-video. Ecco, come al solito non si sente. Cosa io penso. E mi dovete scusare, l'unica cosa che io penso è che Roberto Speranza hai la faccia come il culo. Avete la faccia come il culo. Io farei un replay, scusate perché non l'ho sentita bene. Avete la faccia come il culo. Io questo lo voglio salvare, lo rimando ancora, scusate, perché insomma lo voglio come jingle di Radio Libertà. Avete la faccia come il culo. È chiaro? Chiaro? A posto. Appunto, comunque io sentivo c'era questa tizia che appunto era tutta addolorata perché appunto non dare quei 4 miliardi e mezzo per l'automotive significava appunto costringere Stellantis a chiudere, a finire, a trasferirsi, ma se già è stato passato tutto, se addirittura la proprietà è diventata maggioritaria, se è diventata maggioritaria appunto la Francia, che decide della Francia a decidere dove far produrre la macchina anziché un'altra. Cioè veramente, ma voi quando andate in televisione o quando andate alla radio e pronunciate queste cose, ma un poco di vergogna non ce l'avete? Comunque, a parte vabbè la vergogna che io chiederei a questi, ma io continuo a chiedere quello che appunto sono diverse trasmissioni, diversi anni, che io dico bisogna tornare al principio, anzi all'atto della nazionalizzazione, laddove aziende, i grossi gruppi economici così vari che hanno fatto le loro fortune stando qua in Italia e hanno preso, hanno dato le passività, le hanno tutte rigirate al soldo pubblico, invece le attività se le sono messe nelle loro cassaforti di famiglia. Ecco, bisogna nazionalizzare tutto, bisogna sequestrare, bisogna impedire che appunto uno a caso, perché è stato il can che non è voluto andare in Parlamento, non è voluto andare in commissione perché lui queste cose non le fa. Beh, lui è troppo elevato, giustamente è una famiglia che è stata abituata a nominare i governi in Italia, quindi gli sembra strano che ci sia un governo che gli chiede di rendere conto di quello che fa nonostante Tajani, quindi è una cosa assolutamente positiva. A me dispiace che il destino del settore insomma sia segnato perché tutta una serie di insomma idiozie dell'Unione Europea hanno condannato tutto l'apparato industriale. Voglio leggere 3 titoli di una piccola rassegna stampa che ho fatto mentre Mimmo curava la trasmissione, io invece ho cazzeggiato in questa maniera qua.
Vi leggo: la Commissione europea difende l'accordo con il Mercosur, ma l'agricoltura dell'Unione europea è abbandonata a se stessa. La Commissione europea afferma di aver concluso un nuovo accordo migliorativo con il Mercosur per il libero scambio. Siamo l'unica area al mondo che continua ad aprire i suoi mercati senza regole. È ovvio che se uno produce a meno, magari lo fa anche meglio, perché nessuno investe in un'area dove non è protetto nemmeno il brevetto, cioè dove non c'è la minima protezione delle idee, della produzione, di nulla, perché questa è l'Unione Europea. Protegge solo chi soldi ce li ha, e se li è fatti come? Producendo in Cina e Taiwan, dove era, importando a basso costo e distruggendo un'intera società. Sta saltando tutto, e sto giro ci siamo, perché stanno saltando anche Francia e Germania. Sì, cos'è il bello che ieri in questa trasmissione ce l'hanno intervistato pure la Moretti, quella del PD che sta. Infatti, scusami, finisco qua. nell'Europarlamento. Inoltre, se i controlli saranno effettuati comunque sugli standard dei prodotti, non saranno praticati sulle modalità di produzione, per cui la concorrenza sleale nei confronti degli agricoltori europei è assicurata. Per gli agricoltori europei non cambia nulla e molte produzioni saranno spazzate via. Quindi, dopo aver devastato l'industria, la produzione elettrica, qualsiasi cosa, l'Unione Europea si prepara a dare la botta finale all'agricoltura. Questo se Macron sempre non blocchi come si chiama, il trattato del Mercosur. Poi andiamo avanti, perché non contenti di questo cosa fanno i fenomeni? L'Unione Europea ha messo sanzioni idiote contro la Russia, tagliandosi le palle. Quando vi ricordate Aldo Giovanni Giacomo che c'era quello che si sbatteva la bottiglia sulle palle? Cosa hanno fatto? Hanno messo sanzioni su l'alimentazione, come se uno mettesse le sanzioni a quello che ti dà l'acqua. E quindi vi leggo anche questo: l'industria europea, ed è una cosa reale, l'industria europea è destinata a perdere competitività, no, l'ha già persa, non è destinata, per l'alto prezzo del gas naturale. Gli alti costi del gas nell'Unione Europea metteranno nuovamente in crisi l'industria nel vecchio continente, dove il gas costa 5 volte di più di quello che costa negli Stati Uniti, e che costa anche molto di più di quello che lo pagano i cinesi. Vedete, infatti, perché c'è la crisi, perché c'è questo disastro, paghiamo dalle 2 alle 3 volte rispetto a qualsiasi altra area economica del mondo. Questo è normale? Non lo so. Terza botta, ma poi ne discutiamo, scusami. Se perfino la rivista Nature ritiene il Green Deal europeo profondamente sbagliato, perfino una rivista come Nature critica il Green Deal europeo. Isolerà l'economia dell'Unione Europea, la renderà debole e effetti antisociali. Sarebbe tutto da rinviare e rifare profondamente. C'è questo mega articolone, insomma. Vi leggo qualche straccio velocissimo. Nonostante le buone intenzioni, l'Unione Europea sta percorrendo una strada che rischia di indebolire la sua competitività economica senza ottenere un reale impatto sul cambiamento climatico globale, perché l'Unione Europea conta sempre di meno sul campo economico internazionale. Sì, siamo piccolini, siamo pochissimi, siamo nemmeno 500 miliardi, per cui la riduzione delle emissioni di anidride carbonica ha un peso sempre calante. E quindi tassazione globale sul carbonio, l'unica area del mondo che tassa il carbonio europea. Infatti c'è, qua c'è, però ve lo fa capire, c'è un lungo trafiletto dove vi spiega tutto. Condizioni economiche mutate, oggi lo scenario è cambiato, il debito pubblico medio supera l'80% del PIL, quindi debito alto, non si investe, nessuno vuole investire in un'area che ha regole assurde. Frammentazione geopolitica, poi, perché qua ogni nazione europea giustamente fa i suoi interessi, tranne una che è l'Italia, e c'è una nazione come la Cina che controlla gran parte degli elementi per la transizione energetica, quindi più che consegnarci mani e piedi alla Cina, non stiamo facendo devastando l'apparato industriale, sociale ed economico dell'Unione Europea. E qua, visto che ci siamo, l'ultimo titolo Mimmo, e poi scusami se qua sta saltando tutto. Finanza e politica, sussidiario.net, che anche questo è un giornale serio, non è populista, però se anche loro noi il dubbio ce l'abbiamo. Vediamo quello che colpo di stato della magistratura in Romania, non gli piace come vota la gente, fanno saltare le elezioni. L'abbiamo visto in Italia pure, no? Vi dico, 11 anni di governi non eletti da nessuno, lo vediamo in Francia ora, e tanto ancora dobbiamo vedere, purtroppo. Finanza e politica, Francia e Germania, le prove del baratro vicino per l'Unione Europea. La Germania è in crisi dopo aver puntato tutto sull'export. Anche la Francia non se la passa bene. A rischio è tutta l'Unione Europea. Evidentemente qualcuno forse se n'è accorto, ma qua siamo ancora gente abbastanza sveglia. Negli alti piani dei palazzi questo ancora non è arrivato. No, guarda, non è vero che non è arrivato, già arrivato, e come che però c'è questo progetto che hanno messo in piedi
da quando appunto Prodi ha fatto fare alcune scelte tipo quelle appunto dell'euro, perché quando un europarlamentare come la Moretti piglia e dice che in pratica noi dobbiamo stare dentro l'Unione Europea perché Il PD lo meglio dice, il dell'Unione PD, Calenda, Tajani, Forza Italia, questi lo il dicono PD lo dice, fino alla come per nostra esempio noi morte. tante volte abbiamo detto in questa trasmissione appunto che per esempio certi sindacati, un certo sindacato, la CGIL e Landini, non hanno mai detto nulla. Landini adesso è quello che più spara contro questo governo, la Schlein si è messa pure lei dicendo che appunto invece l'automotive deve essere finanziata ancora. Noi abbiamo i comunisti fatti al contrario, è un po' quello che appunto mi capitò a me di dirlo, ero andato lì nella sede del PD a Matteo Orfini, disse oh ma c'è C'avete la faccia... ma no, qualcosa Ah. di comunista, ma me la sai dire tu o no? Perché è 2 ore che sto qua a sentite, non ti ho mai sentito dire nulla di comunista. Mimmo, prima di te l'ha detto quel famoso regista romano, Nanni Moretti, di qualcosa Vabbè, di sinistra. sì, ho capito, però quello non fa testo secondo me, perché comunque sia uno che è Sì, del cresciuto sistema, uno dell'apparato, è ovvio. cioè, Però ormai l'apparato non c'è più, quasi si scioglie tutto. Qualcuno forse se n'è accorto che se la gente non lavora l'apparato non magna. ho capito, però appunto questa rappresentante al Parlamento europeo per il PD che dice che appunto noi dobbiamo andare avanti su queste politiche. Tu hai appena elencato alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori quelle che sono le porcherie che vengono fatte e le cose che invece non vengono fatte. Oh, queste invece imperterrite dici noi dobbiamo andare, noi oltre l'Europa, oltre l'Unione Europea non c'è nulla, c'è la fine. Questa sì, psichiatrica, questa di sicuro. Psichiatrica e neurologica. Sì, abbiamo insomma l'encefalogramma piatto di questo passo di sicuro. E quindi mi chiedo insomma quando la gente si sveglierà un po' di più, perché qua siamo rimasti quasi soli a dire certe cose. E la gente va avanti come gli zombie. Forse quando lo Stato non potrà più pagare le pensioni perché l'apparato industriale è crollato, forse qualcuno si sveglia, è brutto da dire, però prima o poi è il rischio che si arrivi a questo. Cioè, qua in Europa le cose vanno di male in peggio. Badate che c'è stato Assad che si è trovato costretto 9 giorni. andarsene, Sì, sì. l'esercito ha preso, ha smesso. Tu parli delle pensioni, ma quando lo Stato italiano, quando l'INPS non sarà più in grado di pagare le pensioni non solo agli operai impiegati così, ma quando non saranno più, quando lo I Stato non sarà, vitalizi pure voglio vedere. quando lo Stato non sarà più in grado di pagare le forze armate, le forze dell'ordine, voglio vedere che cosa succede. Io ho il timore che quelle comunque andranno avanti. Perché quelle sì, verranno sempre pagate, perché No, questo no, sistema no, troverà però- sempre soldi però- per loro. Giustamente si giura sulla Costituzione, quindi Mm. ma vediamo come va a finire. Non Perché lo la so. Costituzione dice cose sacre. Se Però poi in appunto chi Siria questa non è tanta una Costituzione, rivoluzione quello che è accaduto in Siria, puzza tanto sì, sicuramente lì è tutta una di cosa stata porcata. di porcata a livello mondiale, Sì. perché appunto c'è chi si piglierà un Sì. pezzo di una Sì, parte e un pezzo di un'altra. Cioè, anche noi qua siamo molto appetibili. Sì, sì. Infatti c'è uno Stato che è l'unico che può sterminare un popolo intero e nessuno dice niente, che ne ha approfittato e sta occupando tutta la Siria meridionale. E lascio a voi dire qual è questo Stato, io non ve lo voglio dire, mi rifiuto ormai. Forse toccherebbe fare così, perché appunto con noi abbiamo comunque un Macron che difende sempre gli interessi dei francesi. E abbiamo appunto quest'altro Stato che si sta pigliando tutti i territori vicini per tutelarsi da possibili attacchi. E quando verrà fuori l'italiano, il governo italiano che No, il problema è che si tutelerà dorme anche in Francia e in Germania alla grande, e quindi finché l'Europa non ci separi andremo avanti a raccontarvi queste verità scomode. Ok, vi abbiamo trasmesso tutta una serie di messaggi interessanti. Mimo Magnetta, Statevi bene così, aspettiamo la catastrofe. non vedo l'ora, ragazzi. I popcorn sono già pronti. C'era pure Lorenzo, c'è il tonno in scatola. Se qualcuno vuole portare 2 spaghi, facciamo popcorn, tonno e spaghetti. Grazie a tutti per l'ascolto. Vi lasciamo al palinsesto mega galattico di